Oggi vi mostro una delle regine delle ricette venete, gustosissima, facilissima, ma necessita di un po' di attenzione. Il fegato alla veneziana. Prendete 600 grammi di fegato di vitello o di vitellone, una cipolla, un po' di prezzemolo. Cominciate a tagliare a pezzetti il fegato della grandezza che volete voi. Tagliamo la cipolla ad anelli molto fini. Mettiamo del burro in padella, mettiamo dell'olio e mettiamo la cipolla. Fate andare per 2 minuti e poi aggiungete dell'aceto di vino bianco oppure del vino bianco secco. Mettiamo il coperchio e facciamo andare per 30-40 minuti. Quando vedete la cipolla cominciare a prendere colore, aggiungiamo il prezzemolo. Poi aggiungiamo le fettine di fegato. Mischiamo con la cipolla e le cuciniamo per circa un quarto d'ora, massimo 20 minuti. Mi raccomando, il fegato non deve essere né troppo poco cotto né troppo cotto perché sennò diventa duro. La cipolla è pronta quando sembra che si possa sciogliere in bocca. A quel punto lì vuol dire che è diventata dolce. E voilà! Il fegato alla veneziana. Buon appetito!